Leo e Tig Pittura magica, pittura magica, pittura magica! Ah, Zacco, vi sta chiedendo se avete mai sentito parlare della leggenda della pittura magica Conosciamo molte leggende, ma questa mi sembra di no Ah beh, allora venite a sedervi con noi Zacco e io volevamo giusto fare una pausa Pausa per Zacco! Wow, li avete disegnati tutti voi Dipinti, dipinti, dipinti Non volevo dire dipinti No, no, questi sono disegni molto antichi Adesso permettetemi di raccontarvi la leggenda Tanto tempo fa, quando l'Africa era ancora molto giovane un incendio divampò da costa a costa e trasformò questa terra colorata in una terra grigia, desolata e arida Fu un momento davvero triste Ovunque ogni cosa divenne cupa si vedevano solo sfumature di grigio A quel punto lo spirito della savana raccolse le sue ultime forze e creò una pittura magica Gli animali ricoprirono di colori la nostra Africa e la natura tornò alla vita Ecco, questa è l'antica leggenda della pittura magica